Nel rigido e nevoso inverno del 1917 iniziarono i lavori della strada della Prima Armata, la strada delle 52 gallerie sul Monte Pasubio in Veneto. Un'ardua impresa su un territorio sconosciuto, aspro e selvaggio, condotto dalla 33esima Compagnia Minatori fino a Fontana d'Oro. I lavori furono molto complessi, alcune gallerie più di altre, come la 19esima, la più lunga, o la 20esima, scavata a spirale all'interno di un torrione roccioso, entrambe molto caratteristiche. A inizio anno, per la costruzione della strada furono impiegati una ventina di soldati, da aprile a settembre 600. Una via di accesso sicura durante la Prima Guerra Mondiale, verso le retrovie del fronte a Porta del Pasubio. Camminare lungo questo straordinario percorso offre una connessione profonda con il passato e uno scenario unico. A Porta del Pasubio all'epoca c'era un vero e proprio villaggio militare. In qualche vecchia foto possiamo riconoscere la struttura di quello che sarebbe diventato il rifugio Achille Papa.